Ciao ragazzi, ci siamo. Oggi volevo farvi vedere se mi riusciva un modo per riuscire a fare batoning con il Victorinox con un coltellino multiuso della Victorinox. Ora, in realtà non è proprio un batoning, si tratta semplicemente di riuscire a dividere un tronchettino almeno in due parti per riuscire ad arrivare all'interno del tronco dove c'è la legna teoricamente più asciutta, o comunque un sistema per avere, diciamo, da tronchi di un certo diametro dei pezzi più piccini che hanno un volume inferiore e quindi necessitano una quantità di calore inferiore per poter bruciare. Poi una volta fatto questo, se mi riesce, provo a vedere se riesco a accendere un fuoco con il Firesteel. Vai, andiamo a vedere come si può fare. Allora, in sostanza si tratta di prendere la sega del nostro Victorinox e andare a fare un taglio circa a metà della sezione di tronco con la sega. Un qualcosa di questo genere. Una volta fatto il taglio, con molta cattiveria, evitando di dare un colpo alla telecamera, si dà delle botte su un elemento abbastanza rigido, ruotando un po' con il bastone. E salta via. Se noi si fa un altro taglio, questa volta completo, mettendoci i guanti perché ora fa male, sempre con la cattiveria che ci contraddistingue. Si riesce a ottenere dei pezzi di legno con la parte interna più, teoricamente quella, si riesce ad arrivare alla parte interna del legno che teoricamente dovrebbe essere quella più asciutta. Ora il legno è sempre di un bello spessore, cioè è sempre grosso, però sfruttando il fatto che il Victorinox è estremamente affilato, si può levare anche la parte laterale del tronchetto in modo da cercare di lasciare esposta il più possibile, cioè la parte più interna del legno. Ovviamente questo non è farina del mio sacco, l'ho visto su un altro video, c'è questa tecnica di dividere i cionchetti, i ciocchi di legno con una sega, credo l'ho vista su un video di, sono sicuro.
Speriamo sia sufficiente e di non fare figuracce. Oggi ragazzi mi ci è voluto più di 20 minuti e comunque oggi sarei morto di ipotermia perché solo con l'accendino, con l'acciarino non mi riusciva a accendere il fuoco. Fortunatamente come nel mio portachiave c'ho sempre la boccettina per la ricarica dello zippo e buttandone una piccola quantità di luccioli di legna in 3 secondi si riesce a fare il fuoco. Questo per ricordarmi, come sapevo di già, che io se ho l'acciarino non necessariamente riesco a fare il fuoco. Ciao ragazzi, alla prossima!